40, giù qua il cancello, occhio a chi stamattina è partita, sinistra 5, in, sinistra 3, in, destra 4, per sinistra 3 lunga poco, per destra 0 gira, per occhio buco, sinistra 1 gira, scivola, 70, destra 3 più vai, in, sinistra 5, 120, destra 4 più occhio interno, sasso, per sinistra 5 lunga occhio sporca, per 150 destri, alle piante, destra 3 lunga 30 chiude poco, per destra 1, in, sinistra 2 gira, 40, sinistra 2 gira, 40, destra 4 più 50, destra 4 più 150, giù in fondo, sinistra 0, 50, destra 3 butta fuori, per sinistra 5, e attenzione, intosso, in, destra 4, subito tornante sinistro, 40, destra 2 gira, per tornante destro, in, sinistra 0, occhio sporca, 50, destra 3, per destra 3, per destra 3 ancora, e subito sinistra 3, per attenzione, forse dopo leva, destra 0, chiude, per tornante sinistro, 40 destri,